Benvenuti a Palazzo Farnese qui a Piacenza, sono il direttore, mi chiamo Antonio Iommelli e vi accolgo in questa struttura voluta da Margherita d'Austria, figlia dell'imperatore Carlo V, che verso la metà del Cinquecento volle sancire definitivamente il passaggio dei Farnese qui in città. Prima Piacenza guardava verso Milano, c'era una rocca viscontea esattamente dove ci troviamo noi adesso che è andata completamente distrutta, o meglio i Farnese vollero inglobarla all'interno di questa mole. Attualmente il palazzo ospita diverse sezioni museali, tra le più importanti abbiamo la Pinacoteca con depositi dal Museo di Capodimonte e tra gli oggetti in esposizione abbiamo il Tondo di Botticelli, un'opera di grande importanza realizzata da un pittore rinascimentale noto in tutto il mondo. Abbiamo la raccolta civica, c'è il museo archeologico dove per l'appunto è conservato un importante reperto etrusco, il fegato, e il museo delle carrozze. Il Museo delle Carrozze accoglie delle berline, quindi esemplari molto interessanti, tra cui le due alle mie spalle dalla Galleria del Quirinale, che appartenevano al gran seguito del re e della regina. Per gli Etruschi la ruspicina, ossia l'insieme del sapere divinatorio, è un aspetto molto importante nella loro religione ed è per questo che i Romani dicevano che in realtà gli Etruschi erano molto superstiziosi. Loro vogliono sapere cosa c'è dietro ad ogni manifestazione, dietro ad un temporale, dietro ad una pioggia e quindi interrogano il sapere divino. L'epatoscopia, ossia l'arte di divinare il futuro analizzando le viscere di un animale, fa parte per l'appunto della ruspicina e gli ovini, le pecore in particolare, erano tra gli animali più gettonati ad essere sezionati e sacrificati e le loro viscere esaminate per poter in qualche modo divinare il futuro. Qui ci troviamo nella parte farnesiana del palazzo, precisamente al museo archeologico che conserva uno dei tesori più importanti, il fegato etrusco. Il fegato è stato ritrovato nel 1877 da un contadino qui nei pressi di Piacenza in una campagna, precisamente a Settima di Gossolengo, e fu ritenuto un oggetto di poco valore. In realtà si trattava invece di un bronzo che riproduce esattamente il fegato di una pecora ed è un unicum al mondo. Si conoscono reperti simili ma nessuno è in bronzo. Al momento non si conosce il contesto da cui proviene e una leggenda narra che probabilmente una ruspice l'avrebbe perso mentre da Piacenza si recava a Roma. Qui abbiamo la riproduzione del fegato etrusco e possiamo capire come funzionava. Probabilmente il fegato veniva tenuto in una mano o forse con entrambe le mani e questa sorta di piramidina doveva fungere da meridiana. Quindi in realtà il sole, sfiorandola, doveva proiettare delle ombre e probabilmente in base alla regione che andava a toccare, come vedete ogni regione è governata da una divinità, gli aruspici tendevano a fare delle offerte per scongiurare qualcosa di negativo. Secondo altri, in realtà questo fegato riproduce come una sorta di libro quelle che sono le sapienze sulla medicina etrusca. In realtà ci sono diverse regioni, 40 divinità, il fegato riproduce esattamente quello che era il cielo sopra gli Etruschi ed ogni regione era governata da una divinità. Si andava a controllare le viscere e soprattutto andare a sottolineare la presenza di tumori o di macchie e quindi in base a dove veniva trovata questa malformazione, anche qui la divinità che governa quell'area in qualche modo doveva essere invocata per scongiurare o comunque per invocare qualcosa di positivo su quel determinato ambito. Il
fegato di Piacenza funge per la città come una vera e propria cassa di risonanza. Gli studiosi di etruscologia, di epatoscopia vengono qui a Piacenza per intraprendere ricerche e per venire a visitare questo oggetto importantissimo. Non solo il fegato, ma anche i Farnese ci rendono famosi in tutto il mondo. Immaginiamo Paolo III, che è stato un grande pontefice che ha governato la città e la Chiesa di Roma in un periodo veramente di grande importanza politico-strategica. E qui dall'alcova di Palazzo Farnese, che riassume i fasti di questa dinastia, vi saluto e vi invito per l'appunto a visitare questa meraviglia. Opera streaming in the heart